Benvenuti a Stisola Notizia da Gerry Scotti e da questa specie di Walter Mattaus Italia Senti, sei sicuro? Cosa fai lì sopra? Cosa fai? Mi adeguo, programma che vai, saltatore che trovi E allora signori, buonasera! Splash! E sotto l'onda profonda, insieme agli piedi Che bello i bici stare a guardare Che vara onda, gioconda, pepe, pepe E bici e tromba che sta a suonare